Era l'ora di cena e tu stavi a guardare la padella sul gas che si incondiva col sole tra i capelli in quel mare pronto a farsi asciugare, non la senti la pace e che nascosta la verità, resta ferma che scatto una fotografia nel dettaglio la luce ti aspetta, a voi baci e saluti nella mia cartolina Va bene, no? Rifaccio? No, non rifaccio No... Idenghi ma? Denghi ma? Di Grazie a tutti